e dopo la vittoria più sofferta dell'anno ci troviamo qui a festeggiare con un'ottima pizza una serata memorabile, una vittoria strasofferta ma siamo contenti ce l'abbiamo fatta anche stavolta un minimo di ricordo 59-51 penso di aver perso due anni di vita almeno come l'abbiamo sofferta adesso non voglio pensare più niente, voglio pensare solamente a spranare questa pizza visto che sono in compagnia del mio migliore amico un saluto a tutti ciao